Bentornato per un nuovo viaggio in camper. Questa volta la voglia di montagna e di fresco mi spinge nella parte orientale dell'arco alpino, precisamente in Friuli, sulle Alpi Giulie. Googlando un po' ho trovato un bel laghetto sperduto al confine tra Austria e Slovenia, il lago di Predil, nel paese di Tarvisio, in cui dovrebbero esserci diversi spot proprio vicino all'acqua. Dopo qualche tentativo e grazie all'immancabile Park Fortnite, trovo un bel posticino adatto al mio Italo, con giusto un camper, una roulotte e qualche furgone, tutti stranieri. Il primo giorno per me è sempre di ambientamento e perlustrazione. Per questo, anche se il tempo non è un granché, mi decido di fare il giro del lago, sicuro di trovare un sentiero circolare che in realtà non esiste. La quiete di questo posto, seppur sia un weekend di fine luglio, è davvero piacevole e solamente intervallata da qualche schiamazzo di festa tra i pochi picnic che si formano. Indubbiamente qui la fanno da padrone gli sloveni, se non altro per la vicinanza, la presenza e l'organizzazione nel godersi il posto. Questa è terra di confine appunto tra Austria, Italia e Slovenia, ma molti sono i turisti del nord Europa che, abituati ai climi freddi, d'estate apprezzano il fresco dei laghi di montagna e il fascino del campeggio libero. Continuo il mio giro arrampicandomi sempre più in alto e riuscendo ad osservare il lago da una discreta quota. Eccoli qui gli sloveni di prima che se ne tornano in canoa dopo la giornata di festa. Tanta roba, se la sanno proprio godere. Il giorno dopo c'è ancora brutto tempo e decido di andare a fare un giro in Austria per far benzina e visitare il vicino paese di Figa. Abbandonato il lago si passa per l'abitato di Tarvisio, o quanto ne rimane, poiché il centro si è sviluppato ad inizio secolo per l'industria estrattiva, che da anni è in declino, lasciando il paese per lo più disabitato. Figa è un grazioso centro in totale stile tirolese. Personalmente rimango sempre affascinato e incuriosito da ciò che è diverso. Anche semplicemente passeggiare in questo piccolo paese, a pochi chilometri dal confine, ti fa respirare un'aria diversa, con architettura, volti e scritte differenti, e tutto questo mi stimola molto e mi piace. Ed eccola qua la merenda che stavo cercando, una sacca torta che più tipica non si può. Peccato non fosse un crack buona. Ritornando verso il lago il tempo migliora ed è ormai quasi sera, ma c'è ancora un gruppo di sloveni in prima linea per fare l'ultimo mega selfie di ricordo. E qualcuno ne approfitta anche per l'ultimo bagnetto. Il bello di stare in camper è che una certa i visitatori se ne vanno ed il posto rimane a disposizione solamente di chi passerà qui la notte. Vuoi le anatre che cercano uno spuntino, od io con il mio tavolino pronto per cenare.
La mattina seguente il sole fa capolino tra le montagne ed illumina il lago in tutto il suo splendore, con tinte di colore verde-azzurro intenso. Mi animo finalmente per entrare nella vicina torre e gustarmi questo panorama da cartolina. Complice le temperature alte, la spiaggia si popola sin dalle prime ore, sia di stranieri che non. La giornata trascorre tranquillamente per me. Lavoro tutto il giorno, ma ogni tanto mi concedo qualche pausa di svago. Passano i giorni, il tempo ancora ottimo e caldo, e finalmente mi decido a fare un bel bagnetto in questa fresca acqua di montagna, che in vero si rivela alquanto piacevole. Nuoto un po', mi sciallo un pochino, una sciacquatina e via iniziare un'altra giornata di telelavoro. La sera mi faccio una piccola grigliata, contento di aver ricevuto da alcuni ragazzi tedeschi le loro deliziose salsine da barbecue homemade. Alla fine non ho fatto molto in questi giorni, anche perché ho lavorato. È stato comunque un bel modo per staccare dalla città, godendomi nuove montagne e paesaggi a stretto contatto con la natura. Certo, le Dolomiti offrono paesaggi pazzeschi, ma sarebbe molto più difficile poter vivere così da vicino la quiete della natura. Non so quando ci tornerò, ma sicuramente mi rimarrà ricordo di questa piccola oasi fresca di pace sulle Alpi del Friuli.